Secondo turno standard, valli contro dosso Sì, non lo so, non lo so Sì, non lo so Sì, non lo so Non lo so Che c'è? Ma che cazzo c'è? Stavo dicendo chi è? Non ti ho visto Mi invasatorà A rango Adesso faccio uno piano C'è una musica con quattro Secondo effetto Secondo effetto Non lo so Ehi, ma vorrei del mare Non lo so Inizia io giusto Pesco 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 No, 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 no. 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 No, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Quanto cazzo è forte? Tantissimo, irreale! È quasi... Potrebbe essere il ruolo della nostra... Allora, non è cambiato, non è cambiato più verano Non sto... Non c'è più... Non c'è più... Non c'è più... Che stronzo! Posso? Ma dopo c'è un altro turno, c'è la pausa per la... Per fortuna... Non c'è più... Cioè, non... Rispetto a... Non c'è più... Non c'è più... Non c'è più... Non c'è più... Eh, è sempre lì... Non c'è più... Non c'è più... Non c'è più... Però c'è plegato, si spari... Fai... Fai... E' non puoi dire squaroccele per passi... Non puoi dire squaroccele per passi... Ma... Ma... E' una due euro, tu no! E' ma due euro, io ci sono... Uno! Cioè... Non l'ho fatto! Mi ti mette da tu! E' un po' Ciò che ci fa! Io il mio lavoro l'ho fatto Io il mio lavoro l'ho fatto E le italiane portano a casa la partita Forza Italia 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 Forza Italia